Godi Firenze, poiché se si grande, che per mare e per terra batti l'ali, e per l'inferno il tuo nome si spande. Tra lì ladron trovai cinque cotali, tuoi cittadini, onde mi viene vergogna, e tu in grande onranza non ne sali. Ma se presto al mattin del versi sogna, tu sentirai di qua, da picciol tempo, di qualche prato non c'altri tagogna. E se già fosse, non saria per tempo. Così fossei, da che pure esser dè, che più mi graverà, con più mattempo. Noi ci partimmo, e su per le scalee, che ne avevan fatte i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me. E proseguendo la solinga via, tra le schiegie e tra rocchi dello scoglio, l'opie senza la man non si spedia. Allor mi dolsi, ed ora mi ridoglio. Quando drizzo la mente a ciò che io vidi, e più lo ingegno a freno, che io non soglio. Perché non corra che virtù non guidi. Sì che, se stella buono, miglior cosa, ma dato il bene che io stesso non mi invidi. Quanto è il villan che al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara. La faccia sua a noi tiene meno a scosa, come la mosca cede alla zanzara. Vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove vendemmia ed ara, di tante fiamme tutta risplendea. L'ottava bolgia, sì, com'io m'accorsi, tosto che fui, la vè il fondo parea. E colui che si vengiò con gli orsi, vide il carro dell'ia al dipartire. Quando i cavalli al cielo erti levorsi, che il non potea sì con gli occhi seguire. Che i vedesse altro che la fiamma sola, sì come nuvoletta, in su salire. Tal si muovea ciascuna per la gola, del fosso, che nessuna mostra il furto. Ed ogni fiamma un peccatore invola. Io stava sopra il ponte a vedere surto, sicché, se io non avessi un ronchion preso, caduto sarei giù senza essere urto. E il duca che mi vide tanto atteso disse Dentro da fuochi sono gli spiriti, ciascun si fascia di quei che egli è inceso. Maestro mio, risposi, per udirti sono io più certo, ma già m'era avviso che così fusse e già voleva dirti. Chi è in quel fuoco che vien si diviso, di sopra che par surger della pira? Ove Etocle col fratello fu miso? Risposimi, là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta corron come all'ira. Ed entro dalla loro fiamma si geme, l'agguato del cavall de fea la porta, Ond' uscide romani in gentil seme. Piangevisi, entro l'arte, perché è morta, dei dami ancorsi duol d'Achille, E del palladio pena vi si porta. Sei posso un dentro da quelle faville, Parlar di sì, o maestro, assai tempriego, e ripriego, che il priego vaglia mille. Che non mi facci dell'attirniego, Finché la fiamma cornuta qua vegna, Vedi che col disio ver lei mi piego. Ed egli a me, la tua preghiera è degna, Di molta lode io però l'accetto, Fa che la tua lingua si sostegna, Lascia parlare a me, Chi io ho concetto, Ciò che tu vuoi, Che sarebbero schivi, Perché i fur greci, forse del tuo detto. Poiché la fiamma fu venuta quivi, Ove parve al mio duca tempo e loco, In questa forma lui parlare audivi, O voi che siete duo dentro ad un fuoco, Sio meritai di voi, Mentre chi io vissi, Sio meritai di voi, Assai e poco. Quando nel mondo degli alti versi scrissi, Non vi muovete, Ma l'un di voi dica, Dove per lui perduto a morir, Gissi. Lo maggior corno della fiamma antica Cominciò a crollarsi mormorando, Pur come quella cui Fui vento a fatica. Indi la cima, Qua e là menando, Come fosse la lingua che parlasse, Gittò voce di fuori e disse, Quando mi dipartì da Circe, Che sottrasse me più d'un anno Là presso a Gaeta, Prima che si Enea la nominasse, Né dolcezza di figlio, Né la pieta del vecchio padre, Né il debito amore, Lo qual dovea Penevolo per far lieta. Vincer potero dentro a mer l'ardore, Ch'io ebbi a divenire del mondo esperto, E degli vizi umani e del valore. Ma misi me, L'alto mare aperto, Sol, con un legno, E con quella compagna picciola, Della qual non fui deserto. L'un lì, tu e l'altro vidi, Insì nella Spagna, Fin nel Marocco e l'isola dei Sardi, E l'altra, che quel mare intorno bagna, Io e i compagni eravano vecchi e tardi. Quando venimmo a quella foce stretta, Overcole segnò gli suoi riguardi. A ciò che l'uomo più oltre non si metta, Dalla man destra mi lasciai Sibiglia, Dall'altra già m'avea lasciata setta. O frati, dissi, Che per centomiglia perigli Siete giunti all'Occidente, A questa tanto piccola vigilia Dei vostri sensi che del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza, Dietro al sol del mondo senza gente, Considerate la vostra semenza, Fatti non foste a vivere come bruti, Ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feciosi acuti Con questa orazione piccola Al cammino che appena poscia Gli avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino Dei remi facemmo ale Al folle volo Sempre acquistando del lato mancino. Tutte le stelle già Dell'altro polo Vedea la notte E il nostro tanto basso Che non sorgeva fuor Del marinsuolo. Cinque volte era acceso E tante casso. Lo lume era di sotto dalla luna Poi che entrai Eravam nell'alto passo Quando non apparve Una montagna bruna Per la distanza E parevi mi alta tanto. Quanto veduta Non aveva alcuna. Noi ci allegrammo E tosto tornò in pianto Che dalla nuova terra Un turbo nacque E percosse del legno Il primo canto Tre volte il fer girar Con tutte l'acque Alla quarta levar la polpa Insuso E la prora Ire in giù Come altrui piacque Infin Che il mar fu sopra Noi richiuso. Che il mar fu è E rosa Che il mar fu è Che il mar fu è Non è subito Che il mar fu è Che il mar fu è Che il mar fu è